Sto iniziando a preoccupare. No, paura a me è che vuoi vedere è caduto Luca o caduto qualcuno. Ci sarà una moto con lui. Guarda stu frame! Se no qua si blocca tutto. Ce l'ha autorizzato lo Stato il controsenso, che bello! Almeno guarda, ma ragazzi, ma le supercar dove stanno? Non ci sta, stava pochissimo, stiamo tre. C'era la polizia, di là non l'avevo visto. Quello con l'X si è visto uno sfrecciare a due. È indecente, sali a una velocità assurda, troppo presto, troppo veloce. Vuoi aumentare le tue entrate senza essere truffato? Già ve ne ho parlato in altri video e oggi vi parlo di Yoldler. Yoldler ha tutto ciò di cui hai bisogno per guadagnare con le cripto e in più ti aiuta a fare un po' di soldini extra. Quest'app ha diversi servizi straordinari. Uno di questo è il Cloud Miner. Semplicemente puoi guadagnare Bitcoin eseguendo dei semplici passaggi che ti permettono di attivare questi blocchi e avviare il mining. Pensalo come un gioco a blocchi, tipo un nido d'ape, e per iniziare a guadagnare soldi basta fare clic su questi blocchi. È qui che avviene la magia, grazie a qualcosa chiamato scintilla o sparks in inglese. Le scintille sono come poteri speciali che ti aiutano ad attivare un blocco e iniziare l'estrazione. Ad esempio, ci vogliono 6 ore a livello 1 e solo un'ora a livello 8. Quando inizi come nuovo utente, sei a livello 1, noto come newbie, con 2 blocchi con cui lavorare. Per darti un'idea, a livello 3, chiamato Jump Start, ottieni 4 blocchi e il mining è 2 ore più veloce rispetto al livello 1. Il segreto per raggiungere il livello 3? Semplicemente basta aprire una posizione multi-hold e utilizzare lo strumento di trading della piattaforma. Ma questa volta i ragazzi di Yoldler hanno superato se stessi. Infatti, registrandovi con il mio codice sconto PETSSPARK, otterrai 50 Sparks gratuiti dopo le 24 ore di verifica. Quindi non aspettare, fai clic sul collegamento o scansiona questo QR code che ti lascio qui, registrati e inizia ad estrarre anche tu Bitcoin come faccio io. E bella a tutti ragazzi e bentornati sul canale. Oggi giornata particolare, è sabato, ci sono un milanese e un torinese qui che mi sono venuti a trovare. Adesso li stiamo raggiungendo giù al centro che c'è il raduno delle supercar. Madonna mia, ma quanto sta giù l'R1 in curva ragazzi, è uno spettacolo, è una lama, dà possibilità di cambi di direzione. Madonna mia, ma poi queste gomme ragazzi, mi sto trovando veramente da Dio con le gomme di serie dell'R1M, perché cambia rispetto alle S23 se non mi sbaglio, monta l'R1 di serie, cioè l'R1 normale. E comunque stiamo andando al raduno di supercar, poi direzione Anicre. Qui c'è la polizia, fammi mettere le mani. E io volevo fare, ma quanto è bella Napoli. Vabbè, ma la facciamo lo stesso, anche se c'è la polizia ragazzi. Guardate qua e... ma quanto è bella Napoli! Ragazzi, non mi spiego. Cioè, la potenza ha attaccato l'ABS. Vedete perché odio l'ABS? C'è una frenatina del c***o perché c'erano i fossi. Ha attaccato l'ABS e stavo finendo dentro al furgone. Comunque non mi spiego, cioè nel senso, cosa stavo dicendo? Mi sono distratto, guarda. Vabbè, comunque ragazzi, sì, cioè non mi aspettavo che prendessi feeling così subito con la moto. Ho trovato veramente subito una connessione, come un legame. Subito me la sento cucita addosso, anche nelle curve riesce a mantenere la strada bene. Sensazionale ragazzi, questa moto, veramente sensazionale. It was perfect. Poi te festeggia come una non so che. Vamo, curnu! Il problema è che a Napoli sfondi la moto con le strade. Prego, caro. Da là, cioè queste sono tutte curve ragazzi. Che pena, mamma mia che schifo. Non so perché ho bussato, mi andava vero. Si sta trippando malamente frate, ma stai proprio nella mia corsia vero. Stavi tagliando la curva alla Schumacher. Siamo arrivati ai vicoli dei quartieri. Signora, mi ha buttato l'acqua sulla moto, porco Giuda. Ah, possiamo fare i controsensi, strada chiusa, però ce l'ha autorizzato lo Stato il controsenso, che bello! Legalizzato dallo Stato. Mi ha autorizzato il vigile. Oh, ma è chiuso, ma questo è scemo. Secondo viale trovi aperto, dove lo trovi aperto? Ah, così per lui è trovare aperto. No, vabbè. Ah, ma quindi non è di qua che dovevamo andare. Ma da dove si scende? Ancora più giù. Ci vorrei provare a salire sopra, ma no, ma non ci riesci. Oh, ma si è impacciato proprio poliziotto, vabbè. Non hai mai visto una moto, amico mio poliziotto? Mi dà fastidio. Quindi allora il controsenso era autorizzato dallo Stato. Che figura di merda. Porco giù dai fossi. Ma no, che bello odore di basilico. Almeno guarda,
Sì, non te ne importa proprio. Ragazzi, non ci scherzate, Eccoli, ho intravisto le prime macchine, non supercar, erano delle scatolette. C'è chi dice che la 500 a parte è brutta, ragazzi, personalmente è divertentissima. Cioè per un uso cittadino, per un uso come un go-kart, non dico che dovete fare le curve a 200, che sia chiaro. Oh, ma supercar dove stanno le supercar? Vedo solo 500. Dove sono? Vedo solo 500, dove sono le supercar? Ci sta vedendo, ci sta. Grazie. Io l'ho visto appagare in aria senza un muro. Ma ragazzi, ma le supercar dove stanno? Non ci sta, stavano pochissime, stavano 3. Era un bluff, era. Luca, fermiamoci un po' più avanti, che così spengo la moto. Se no qua si blocca tutto. Oh, tutto a posto. Tutto bene. Ragazzi, certamente, vieni. Grazie. Certamente, aspetta. Certamente, vieni. Vai, vieni. Aspetta, grazie, levo il casco. Manca poco. Potrei dire anche che è già arrivato. Però ancora non l'ho montato. Niente. No, lì sei spenta, qua questa è accesa. Ciao raga, vale, mettimi nel video e niente. Ciao mamma, sono su YouTube. Ciao Giuseppe, mi hanno detto di salutarti. Non è vero, Mattia, un bacione. Perché non sei venuto al raduno? Sei in testa di cazzo, non so bene, al raduno e ci becchiamo. Possiamo fare una foto, Vale? Vieni qua, facciamo già. E di cosa? Sta registrando ancora? Sì. Ciao. TM non te lo do più. Devi dare 2000 euro se vuoi il TM. Mi devi dare 2 milioni di euro. Ragazzi, Il TM lo tengo io, me l'ho rubato e non glielo monto più. stava facendo i gesti da dietro. E lui ha detto che conferma. Confermiamo. Sì. Si può fare una foto vicino? Certamente. Aspetta, l'unica cosa però, attento a qualsiasi cosa che sia di ferro. Vai, siedi, appoggiati, metti le manine qua. Grazie. E di cosa? Ragazzi, dopo aver fatto foto con un po' tutti quanti voi, vabbè, adesso sto facendo la foto anche con la signora. Con le donne, beato tra le donne. Arrivederci. One eternity later. Mi fate sentire osservato. Sì, stiamo andando lì adesso. Ciao ragazzi. Un bacione. Mi sento troppo osservato. Attacca i controlli, attaccano. Allora ragazzi, che dirvi? Mi avete fatto emozionare, mi avete fermato penso in 3000. È stato bellissimo il fatto che c'erano Ferrari, supercar, macchine eccetera. E tutti quanti venivate da me. Siete troppo belli, siete dei grandi, ma anche le persone adulte. Bello, veramente, ma io sono contentissimo e mi viene da urlare poi con questa vista. Ma quanto è bella Napoli, per forza! Siete troppo belli ragazzi, veramente. Lo giuro, sono contentissimo del percorso che sto intraprendendo, di tutto quello che sto facendo col canale, il successo che sta riscuotendo. È bello. Vedi un altro ragazzo che forse mi seguiva. È bello, è troppo bello tutto, è veramente tutto troppo bello. Ora devo tenere sotto occhio l'orologio perché poi alle 13:30 esce il nuovo video. Saluta YouTube. C'era la polizia, di là non l'avevo visto. Che bello, voglio. Che belle le moto, che bello tutto. Che bello, sono casato oggi. Oggi adrenalina a palla per questa giornata in moto. Prego, signorine. È indecente, sali a una velocità assurda, troppo presto, troppo veloce.
mia che goduria! Ma cos'è il Mugello? Bellissimo! Ma no ragazzi, ma quanto sta giù! Quanto sta giù e quanto va bene in curva! Non me ne capacito, va bene, come dici giustamente, speso 8.000 euro sospensioni, per forza di andare bene in curva! Troppo bella! Hell no, man. Una volta fatto l'accesso basterà cliccare su iscriviti e su questa campanellina qui. Aspetta un attimo, voglio capire un attimo con lo zaino come vado. Boh, vado una bomba. Ho fatto le corse. No, ma vai, non ti preoccupare, scusami. Sto facendo fare una vita di corsa ormai. Sto andando correndo, torno a casa, mi lavo, faccio sempre questi step. La vita ti stressa, più a me, ti sto stressando pure a te. No, bello, sono troppo attivo. Oh my god. Grazie. Adesso la metteremo un po' a confronto. Carenata scarenata. Oh, figura di me. Guardate qua che belle strade a Giugiano. Che bella voragine! Era bellissima quella voragine. Su 3 livelli, capito? Il primo era critico, il secondo era sei morto, il terzo hai distrutto tutto. Già stai parlando con Padre Pio per entrare in paradiso. Andiamo col ginocchio a terra, no? Perché ho le ruote fredde, adesso stiamo ripartendo. Ragazzi, valutate sempre le ruote fredde, è importantissimo. Quando si parte con una moto potente, la ruota è importante. Giovanni già sta su una ruota. È a casa. A few moments later. Sto iniziando a preoccupare. Mi sto iniziando a preoccupare. No, paura mia è che voi te è caduto Luca o caduto qualcuno. Che bello, lui si è fermato. Vabbè ragazzi, fortunatamente non è successo nulla, si sono fermati, non ho capito il perché. Sto aspettando dei ragazzi che stanno uscendo, che stavano dietro di me. Luca? Sta pure Luca, stava. Sto aspettando lui in realtà. Eccoli, eccoli! Favore. Che succede? Ma tu? Ma chi? Marco, ti ha tagliato la strada! Una macchina ha frenato all'improvviso, ha fatto una catena di montaggio, quando Cavallo. Dicevo io è successo qualcosa! Si stavano tozzando! Per colpa di una macchina. In poche parole Marco ha tagliato la strada a Luca per colpa di una macchina che si è buttata frenata e si è buttata di scatto sulla destra. Come è successo diciamo a me ad Alessio, ragazzi. Fortunatamente hanno evitato quello che sembra. Sono tutti integri, meno male. Thank God. Doveva fare la pennatella d'ingresso. Che è successo? Se stai venutuzzando Luca? Ma proprio avanti a me. Io ero appena salito sull'asse mediano e loro stavano passando. Abbiamo iniziato a fare strada insieme e all'improvviso ci sta Luca e da rode che lo vogliono. E Marco? Ma che lei è? Se non è colpa mia! Oh, ma tutto a posto! Vado tuzzate, po'! Non ci capisco se ci sbagliate, che ci cambiate di direzione oppure mi è venuto un collizio. Ma vado tuzzate che caduto? No. E io ci frenato dei botte che la macchina annanzi mi ha tagliato la strada. Però non mi sono mosso, perché io già stavo alla corsa di testa, da quello che mi ricordo, per essere pure camminato. Guarda, vedi, lui inchioda, boom, e Luca mi l'ha frenato in culo. Sì, è Luca che deve venire un po'. Oh, wow, Luca! Guarda sto frame, bucchina! Come tu sei caduto? Tu sei caduto ma non sai! No, io sto buono. Allora non ne capito.
Fra, tu sei caruto. Allora non ne capito, ma ci visto una morte con lui. No. Luca, tu ci hai fornuto proprio rindaroto, fra. Lascio guardare. Ma come sei ripigliata, sei rialzata? Ma non dico come guarda. Le zate forze, le zate forze. Tanga sta puttana roto, rinda rota sui mobili. Ci hanno salvata. Ci hanno salvata. Poi Marco, tu guarda mannaggia, si guardava morto. Qua giù, mannaggia, guardate qua. Oh, ma ci dirà qua. Oh, fra, io non ci frenare. Non ce l'hai, è così, ti viene andare a chi li cangapevi, poi tu ci guarda, mi trova la rete. Cioè, voi avete camminato insieme, attaccati. Cioè, mo si è staccato. Quando vi siete fermati si è staccato. Guarda, quando ti sei fermato, quando lui si è fermato, tu stavi ancora attaccato. Là mi sono staccato. Guarda là, va, come Luca, va, tieni. Ma non si è scippata, ok, si è aggrappata, vabbè, ma la targa Infatti l'ho già buttata più dentro. La targa si riprende. Perché ti sei cadente, capito? Si è bloccata con la forcella. Per fortuna non si sono fatti niente. Fate sempre attenzione quando camminate in gruppo. Later. Tu la alzi questa? Non la riesco a mantenere, sincero. Prepara pure la mia. Vai, prepara. Ma inizia a provare le moto di tutti quanti, come al solito. Slitta la frizione, bene. Ti slitta la frizione. La sto conoscendo, piano piano. Però ti slitta la frizione, pure per questo non riesci ad alzarla. Guarda, vedi, pure non ti permette di fare tanto, devi cambiare la frizione. Guarda la piassina. Scusa. No, torno a casa. Calm down. Adesso switchiamo e passiamo sulla dorso duro. Carlo! Ragazzi, dovete sapere che la dorso duro è stata una delle mie prime moto. Super corta, è un motardone sbagliatissimo, senza ABS, bella, ignorante. Il cambio è durissimo. Il cambio è durissimo. Non entrano le marce, caro. Non entrano le marce, fra. Te lo giuro. Ma te non l'hai sentita sta durezza quando nel cambio marcia? A volte quando scali non scala nemmeno. No, devo premerla bene tutta quanta fine. No, non c'entra la frizione, è proprio il cambio, caro. E vabbè, cioè 60.000 km, non puoi aspettarti nulla di diverso. Il resto va bene, è moto ignorantissima, come sei. Non è male, no? Si impegna, ti diverti, piano, è che questa sbacchetta un casino. Non è una moto per tutti, La mia vedi la L'RKF sempre. Vabbè, ma penso sia la stessa cosa. La tua è pure bella incidentatella. Però c'è un amico che l'ha alzata. No, ma io non dico che non si alza, sicuramente non è una moto che però ti devi mettere e ci devi lavorare. Cioè, mi ci devo perdere una mezz'oretta per mettermi là, trovo poi l'equilibrio. La alza, esco proprio nel punto di equilibrio, ma non si mantiene. Vabbè, quello poi sta a te, devi buttarti dietro e devi frenare. Che pure l'MSX se si alza non si mantiene. Però per mantenerla devi buttarti dietro. Practice makes perfect. Tutto bene? Che ti sei fatto? Ti stai riprendendo? Piano piano, là. Quanti giorni ti hanno dato ancora di recupero? Un altri 30 giorni mi devo stare E poi ritorni in sella? Non vedi l'ora, Mamma mia. Ti manca la pista? Piacere, certamente. Grazie. E di cosa? Oggi avrò fatto tipo 2000 foto. Bellissimo, ragazzi, voglio troppo bene a tutti quanti. Ma quelli che creatori che stanno bene. Ma quello fa il pilota. È originale. Non ti posso dire niente perché c'è lo scarico buono. Però a me è M. Il tuo carbonio è fake. A few moments later. Ma mi è andato un moscerino nell'occhio, porco Giuda. L'hai tolto? Visto, ce l'avevo. Voglio mi è finito un moscerino nell'occhio, sempre come al solito, porco Giuda. Hai ragione, mi devo abbassare la visiera, che già fa? Quello con l'X si è visto uno sfrecciare a Come una catapulta.
Che bello quando la gente si casa. Vabbè. Non è colpa mia, io lo so che la gente dice che sono un pazzo ad impennare l'R1 così, ma io mi sento confidence, cioè la sento mia, soprattutto in impennata, è proprio mia. Mi devo semplicemente allargare un po' il manubrio, poi alla fine. È una bicicletta. No, voglio aspettare i ragazzi dietro, ma non li vedo venire. Mi preoccupo quando non li vedo venire, capì? Che poi non è che abbiamo corso. No, per favore, non di nuovo. Troppo tempo. Ma non è che possono essere spariti e si venire da noi. Oh Marco, ma arrostate? Io sono filo a Pozzuoli, i ragazzi stanno filando tangenziale. Ma arrostanno, che da me non ci stanno. No, stanno andando piano piano, stanno parlando Luca e Andrea. Oh, andi fessere, ma mi sto fermando io, roba, me ne va, chiallo. Non li aspetteremo mai più. Ma vattene a fanculo! Ci ha dato l'ok il ragazzo dal lato opposto. Ok, mi dimenticavo. Andatevi ad iscrivere al canale, seguitemi su tutti gli altri social, se no poi vi perdete le cose e mi fate 10.000 domande nei commenti. Andatemi a seguire su Instagram, seguite le live del lunedì sera e iscrivetevi al canale, ragazzi, che potete essere di grande supporto e manca pochissimo ai 100.000. Finalmente regaleremo questo TM a qualcuno e in verità dobbiamo prima finirlo perché ci stanno ancora tanti lavori da fare. Però lo regaleremo a qualcuno, io so di parola, che sia chiaro. Quindi di nuovo, ciao, questa volta non in impennata perché c'è traffico, non ve la posso nemmeno fare in impennata e niente. Aspetta, forse ci rifacciamo. Eccola. Ciao.